I cereali dietro di me mi cadranno tutti in testa In realtà faccio schifo a tutto TikTok Barbutto è sempre piaciuto Mi seguirai e lascerai like Barbutto, campione Vivo da solo perché i miei genitori non mi hanno mai riconosciuto Dovrò mangiare per tutto il giorno solo cereali, fin a stare male No, lo sapevo